Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buon pomeriggio. In apertura del nostro notiziario La Cronaca. Nella notte di venerdì 16 febbraio i poliziotti delle volanti della Questura di Venezia hanno arrestato 3 cittadini italiani presunti autori di un furto presso un noto supermercato di Mestre. Giunti sul posto, gli agenti sono riusciti a individuare e a bloccare all'esterno dell'edificio 3 uomini che sarebbero stati trovati in possesso di arnesi da scasso oltre che di diversi generi alimentari, presumibilmente sottratti all'interno del supermercato. Si è poi scoperto che uno di essi è risultato essere già sottoposto alla misura degli arresti domiciliari e pertanto nei suoi confronti si è proceduto anche per il reato di evasione. Inoltre, gli stessi sono stati indagati in quanto ritenuti responsabili di ulteriori 2 tentativi di furto nella stessa serata, ai danni sia di una farmacia di Chirignago che di un esercizio commerciale di Marghera. I 3 sono stati trattenuti presso la Questura di Venezia fino alla mattina seguente, quando, all'esito del giudizio in direttissima, è stato convalidato il loro arresto. Ancora cronaca. Nelle ultime settimane sono stati rilevati diversi episodi di truffe posti in essere da soggetti che si sono presentati alle vittime falsamente come poliziotti, carabinieri o finanzieri, rappresentando alle stesse una situazione di pericolo o di difficoltà di un parente e chiedendo loro somme di denaro o di valori a titolo di cauzione, ovvero per il sostenimento per le spese necessarie alla risoluzione della situazione rappresentata. La Polizia di Stato invita pertanto a prestare attenzione dichiarando che non esiste nell'ordinamento italiano alcun istituto giuridico che preveda la corresponsione di somme di denaro o valori direttamente nelle mani di agenti delle forze dell'ordine alla fine di ottenere conseguenze giuridiche quali il rilascio di una persona, ovvero la prestazione di supporto legale o altra forma di assistenza. Si raccomanda pertanto di segnalare ogni episodio simile tempestivamente ai numeri di emergenza 112 o 113. Cambiamo argomento. Si è tenuto oggi un incontro del tavolo relativo alla situazione di crisi derivante dalla decisione della società Passaggio Obbligato di chiudere il sito di Santa Maria di Sala. All'incontro, convocato dall'assessore regionale al lavoro Elena Donazzan e coordinato da Giuliano Bascetta dell'unità di crisi aziendali di Veneto Lavoro, hanno preso parte la direzione lavoro regionale, la rappresentanza dell'azienda e i suoi consulenti, le organizzazioni sindacali provinciali e i rappresentanti dei lavoratori. Oggi, afferma l'assessore Donazzan, abbiamo definito i principi e gli elementi che andranno declinati in un accordo tra le parti, a cui abbiamo richiesto il massimo impegno per un confronto il cui esito possa garantire i lavoratori e li possa instradare in un percorso di ricollocamento. Come Regione ci siamo già dichiarati disponibili a supportare con le politiche attive regionali l'impiego di ammortizzatori sociali straordinari. Ci spostiamo a Dolo dove il progetto di un nuovo deposito ACTV da realizzarsi in via Perosi, distante dalle abitazioni, compie un altro fondamentale passo in avanti. Dopo la delibera approvata dall'amministrazione comunale di Dolo, con la quale si dava il via libera all'operazione, è infatti stato acquisito il consenso formale di ACTV e Città Metropolitana di Venezia, ovvero gli altri 2 partner con i quali sarà attuata la realizzazione della nuova infrastruttura e il definitivo trasloco degli autobus. Sono diversi anni, commentano il sindaco Gianluigi Naletto e il vice sindaco Matteo Bellomo, che perseguiamo questo importante obiettivo e oggi finalmente possiamo dire di aver raggiunto un punto di non ritorno. Il nuovo deposito ci sarà. I finanziamenti sono stati reperiti grazie anche alla grande disponibilità di ACTV e Città Metropolitana e può finalmente concretizzarsi la fase progettuale. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.